Ciò che mi distrugge di questa battaglia interminabile è il mio evidente fallimento. L'impressione che ho è di totale impotenza, di aver usato tutte le mie armi, anche quelle più nascoste, anche quelle che credevo infallibili e che si sono rivelate inutili, sterili, inadeguate. Ogni mio colpo diretto a quelle maledette mura ha tolto energia alla mia vita. A nulla è servito l'assedio. A nulla sono serviti gli inviti alla resa. Nessuna coscienza può essere piegata senza il volere di chi la possiede. Adesso che sono sempre più debole, adesso che potrei essere schiacciato in un secondo, adesso che sono in preda al nemico, aspetto solo di essere sconfitto con onore. Ma purtroppo, l'attesa si fa lunga e inspiegabile. Eccomi qui, immerso nel fango dei miei desideri, impantanato tra i ricordi di tutte le mie vittorie passate, soffocato dalla consapevolezza dell'imminente disfatta. Non essere riuscito a conquistare il cuore di questo popolo è devastante. La teoria del dare per ricevere affoga nel mare della mia speranza. Inutile continuare con i credevo, mi pareva, sentivo, inutile. Quando un popolo decide che tutto quello che gli potresti dare non è sufficiente e soprattutto non sente il desiderio di vedere ciò che hai da offrire, è come un frutto che si ostina a rimanere attaccato al ramo malgrado il passare del tempo, morendo così nella sua inutilità. Basta, sono stanco, veramente stanco. La strada del ritorno è molto più lunga di quanto ricordassi, ma finalmente sono a casa. Entro aprendo la porta con il peso del mio corpo, sfilo l'elmo dalla testa, quasi dimenticando lo spago che si slaccia da solo nella gola, riaprendo quella solita ferita che mai si rimargina. Apro la corazza, facendola cadere a terra tra la polvere del pavimento, provocando una piccola nube, subito portata via da un soffio di aria gelida, entrata furtiva dall'imperfezione della vecchia porta. Appoggio il mio scudo alla parete. Quasi non si vuole staccare dal braccio gonfio e pieno di vesciche. Riesco a malapena a sfilare la mia spada dalla cintura. Andrebbe pulita. Il sangue nella lama è secco e le mie forze sono talmente poche che non riesco neppure a toglierla dal fodero. Pazienza, lo farò domani. Già, domani. Un giorno dietro l'altro, un nemico dietro l'altro, infiniti come i secondi di un tempo che non vuole mai smettere di correre. Il mio corpo quasi si fa cadere sulla sedia e le braccia si lasciano scivolare sui fianchi, le dita sfiorano terra lasciando cadere le ultime gocce di sudore misto a sangue. Forse mio? Non ricordo. Lo vedrò domani al risveglio, se mai ci sarà. Anche il mento sbatte sulla base del collo e dalla bocca sputo l'ultimo alito di fiato rimasto. Gli occhi sono già chiusi da un pezzo, impossibile aprirli. Le ciglia sono intrecciate tra loro, come se volessero impedire a chiunque di separarle. Sono stanco, molto stanco, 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 stanco. Finalmente il buio, buio che porta via da tutte le guerre.